piuttosto grazie al trattamento equilibrato delle figure, modulando con sensibilità insieme raffinate e diverse i pur necessari raccordi cronologici. Il restauratore è riuscito ad esaltare le parti originali così che sono quelle ora a guidare l'occhio della riguardante, il quale dà la percezione obiettiva ma non traumatica delle lacerazioni e dei guasti, ha come un senso aggiuntivo di affetto e quasi di pietas, per questa Madonna tenera e bellissima, sulla quale è passato l'arpice della guerra, segnandola certo, ma non sfigurandola. Con l'intervento sul tabernacolo di Mercatale. La scuola fiorentina si collocava a un livello assai alto nel settore difficilissimo e in quegli anni in tutta Europa drammaticamente attuale del restauro delle opere d'arte, ridotta a condizione frammentaria dagli eventi bellici. Gli operatori dell'Istituto Centrale di Roma non riusciranno a fare meglio nella pur apprezzabilissima ricomposizione degli affreschi della Cappella Mazzatosta in Santa Maria della Verità a Viterbo. Nella pulitura dei dipinti su tavola, un settore dominato dalla personalità di Gaetano Lobullo. La mostra del 46 presentava una serie di importantissime esemplificazioni. La pulitura di rinvenimento o di ripristino, tesa cioè a recuperare l'originale sotto strati sovrapposti di ridipinture più tarde, aveva la sua dimostrazione perfetta nella Madonna in trono col bambino, attribuita al maestro della Maddalena, dei depositi delle gallerie, presentata a pulitura appena iniziata, sufficiente tuttavia a mettere in luce in una coesistenza quasi surreale gli aggiornamenti successivi che il gusto e la devozione avevano depositato sulla pelle smaltata della prima redazione dugentesca. La tavola dava un'idea quanto mai efficace degli spessori materici e degli strati storici, che al pari dello scavo archeologico il restauro di ripristino o di rinvenimento è chiamato a rimuovere. Non c'è da stupirsi se questa singolare Madonna dei restauri ha finito col diventare in anni più recenti l'emblema del laboratorio fiorentino, figurando persino sul manifesto della grande mostra del 1972, Firenze Restaura. Un emblema, occorre dire, a doppia valenza. Perché se da una parte documentava benissimo l'indubbia abilità degli operatori fiorentini nelle operazioni di recupero anche più sofisticate e difficili, rappresentava ancora meglio dall'altra quella tenace vocazione medievista e quella tendenza a privilegiare il livello più antico dell'opera d'arte a danno delle stratificazioni successive che, soprattutto quando applicate al restauro architettonico, hanno portato a non pochi risultati discutibili, specialmente in Toscana. Certo, meno sconcertante e anche più comprensibile doveva apparire il recupero descritto al numero 23 del catalogo, un San Raffaele Arcangelo del Museo di Empoli, modesta opera di scultura arcaizzante e di gusto popolaresco, attribuibile al seguace di Bici di Lorenzo, noto come maestro di Signa, affiorato in ottime condizioni conservative sotto il Santo Vescovo, che per ragioni di aggiornamento iconografico gli era stato dipinto sopra nel tardo XVI secolo.
Il meglio della mostra di restauri del 46 emergeva però nelle puliture, diremo così, tradizionali, quelle che non scoprono nulla di clamorosamente nuovo, che spesso passano inosservate all'occhio del pubblico non specialista e che tuttavia hanno più di qualsiasi altro intervento restaurativo la facoltà terribile di uccidere un'opera d'arte, come aveva benissimo inteso il Longhi, il quale, con un'immagine impareggiabile, evocò una volta per tutte il terribile istante climatterico nel quale il dipinto, offeso da un reagente improprio, muta faccia impallidisce come tramortito da un dolore troppo acuto. Credo che alla coscienza professionale di Gaetano Lovullo fosse ben presente, almeno come scenario infausto, sempre possibile, l'evento drammatico descritto da Roberto Longhi, ma se i suoi interventi di pulitura toccarono risultati giudicati esemplari nella moderna storia del restauro, non è sufficiente chiamare in causa la prudenza, l'impiego sistematico del microscopio, la straordinaria abilità manuale nell'uso del bisturi, una perfetta conoscenza sia delle tecniche pittoriche antiche che dei reagenti chimici moderni. Avete capito, l'Antonio? Sembrava una persona così per bene. Come succede nei grandi maestri della chirurgia, in Lovullo le possibilità della scienza e della tecnica venivano affinate e come sublimate da un istinto quasi sempre infallibile che lo portava ad adeguare il livello e i modi dell'intervento alle esigenze uniche e irripetibili di ciascuna opera. Le sue puliture erano in realtà sottili atti critici che implicavano una comprensione profonda del dipinto, non dissimile, anche se realizzata con strumenti e per obiettivi diversi, dal giudizio critico dello storico d'arte. Ecco perché l'accostamento fra un grande storico d'arte come Roberto Longhi e un grande restauratore come Gaetano Lovullo, attivi all'incirca negli stessi anni e sovente sulle stesse opere, non deve sembrare troppo stravagante. Fra le puliture di Lovullo, all'anno 1946 e in mezzo alle molte che potrebbero essere citate, il Cristo deposto, datato 1310, del Museo Civico di Pistoia, la parte destra del dossale duecentesco di Vico l'Abate con le storie di San Michele Arcangelo. Mi limiterò a ricordare l'intervento sulle parti superstiti del trittico di Bici di Lorenzo dipinto circa il 1423 per la collegiata di Empoli e tuttora conservato nel museo di quella città. Non perché l'intervento abbia comportato difficoltà tecniche particolari, almeno non ce n'è testimonianza nella scheda di catalogo, ma perché la pulitura non ha fatto niente altro che svelare con una immediatezza tanto più affascinante, in quanto apparentemente senza studio, perfettamente fusa, nitida e sommessa al tempo stesso, il punto di stile che caratterizza in questo momento della sua vita Bici di Lorenzo, pittore di solito considerato mediocre e spesso arcaizzante e ripetitivo. In quest'opera invece, certo suggestionato da Gentile e da Fabriano e da Lorenzo Monaco, se non anche da Masolino e dal giovanissimo Masaccio, capace di exploit cromatici sorprendenti e di preziose raffinatezze internazionali, nelle ombreggiature delicate, nella meravigliosa e già angelichiana tonalità lapislazzulo del manto della Vergine,
nelle rosse lacche fiammanti, negli ori e nei bianchi avorio dei santi laterali. La mostra del 47, inaugurata come si è detto pochi mesi dopo negli stessi locali dell'Accademia, era dedicata alle opere d'arte trasportate a Firenze durante la guerra ed ora, d'emergenza finita, tirate fuori dai depositi e restituite all'ammirazione del pubblico. Si trattava per la massima parte di pezzi provenienti dalle chiese e dai musei di provincia, quasi sempre capolavori assoluti, spesso pagine irrinunciabili del manuale, anche più sommario di storia dell'arte. Basti citare l'Annunciazione di Bernardo Rossellino di Empoli, la predella di Quarrata di Paolo Uccello, il Masolino di San Giuliano a Settimo Pulito da Augusto Dermeren, circa l'anno 1935, e in genere presentati dopo il restauro o con il restauro in corso. Così che di fatto la mostra del 47 veniva ad essere l'opportuna integrazione della prima. Tutte e due insieme facevano la più grande mostra di restauri che si fosse mai vista a Firenze.